Dammi un baciotto di auguri, potrai non tornare Li stand a capo Umi completi Che bello essere di nuovo qua Tu vieni da famiglia di ladri e macellai E come tutti gli uomini colpevoli Tu vuoi riscrivere la tua storia Ma dimentichi tutte le vite E la famiglia Stark ha distrutto Le acque si maccheranno di sangue E verranno gli squali Grazie a tutti Ha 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti